Come probabilmente già ben sai, se non lo sai te lo dico io ora in questo video, Microsoft ha speso una barcata di soldi per investire in ChatGPT, rivoluzionario sistema di intelligenza artificiale che ormai conosciamo tutti e di cui abbiamo parlato in lungo e in largo. Ovviamente Microsoft vuole rientrare di questo investimento, di conseguenza sta ficcando ChatGPT praticamente ovunque. E questo non è affatto un male per noi utenti, perché possiamo usufruire delle funzionalità avanzate della versione 4 di questo sistema di intelligenza artificiale a costo zero, anche tramite Edge, che è il browser di casa Microsoft. Ma c'è da dire che oltre a ChatGPT in versione 4, il nuovo Edge ha davvero tantissime altre frecce al suo arco. Le scopriremo insieme subito dopo la sigla. Prima di tutto lascia che mi scusi per la voce, mi sta abbandonando, la primavera tarda ad arrivare e io ne risento. Comunque, tornando all'argomento di questo video, come ti accennavo, Edge, il browser creato da Microsoft per soppiantare ormai da qualche anno il defunto e mai rimpianto Internet Explorer, ha nella sua nuova versione moltissime frecce al suo arco. ChatGPT 4 è chiaramente quella più rilevante, però ce ne sono anche altre che andremo a vedere insieme in questo video. Naturalmente però se sei interessato ad approfondire come utilizzare prettamente ChatGPT 4 all'interno di Edge e Bing, che è nello specifico il motore di ricerca di Microsoft, puoi andare direttamente qui sotto nella descrizione e c'è un indice dei contenuti in cui potrai switchare tranquillamente a quel passaggio del video. Se invece vuoi approfondire di più la conoscenza di tutto il sistema integrato Edge, allora resta con me dall'inizio alla fine di questo video e te lo racconterò per l'appunto passo passo. Fammi fare però una piccola premessa, ovvero il fatto che nel mondo dei browser c'è un re incontrastato, che è Google Chrome, creato per l'appunto da Google e utilizzato sulla stragrande maggioranza dei computer nel mondo. Ci sono poi delle fette più piccole, una fetta rilevante, intorno al 20-25%, è occupata da Safari, che è il sistema operativo dei sistemi Apple, quindi tutti i computer e l'interfaccia Apple, e poi briciole per gli altri, fra cui Edge, che al momento, stando alle statistiche, raccoglie il 3, 4, 5% a esagerare dell'utenza. Ovviamente Microsoft vuole cambiare questa situazione, vuole uscire dalla nicchia, vuole far diventare Edge e il proprio motore di ricerca Bing molto più utilizzati, molto più di massa. Per farlo ha scelto proprio ChatGPT. C'è una partnership molto importante, Microsoft ha investito molto nel sistema di intelligenza artificiale creato da OpenAI, che le consente ora di integrare questa intelligenza artificiale nei propri prodotti. Li ha integrati in Teams, li ha integrati in Skype, lo ha integrato nella suite di Office, insomma ovunque, ma magari di questo parleremo in un'altra occasione, in un altro video. Anzi, se ti può interessare fammelo sapere lasciandomi un commento qui sotto e magari approfondiremo. In questo video invece volevo, come ti dicevo, raccontarti le novità della nuova versione di Edge, il browser di casa Microsoft. Se non l'hai ancora scaricato, è facilissimo da scaricare, naturalmente ti lascio il link qui sotto per andare a fare il download ed installarlo. Se invece ce l'hai già e non ha però le funzionalità di cui ti sto per parlare, non devi fare altro che aggiornarlo. E anche questo è una pratica assolutamente semplicissima, ti basta andare sui tre puntini, le impostazioni, aggiornamento sulle info di Edge e aggiornarlo. C'è però da dire, l'ho anticipato prima, che pur essendo sicuramente la novità più importante, ChatGPT 4 non è l'unica novità di questa nuova versione di Edge e allora tra pochissimo, spostandoci al computer, andremo a vedere insieme anche le altre. Sono tante e in buona parte interessanti, quindi ti invito naturalmente a rimanere con me per tutta la durata del video. Se invece sei interessato a un specifico argomento, ti basta andare qui sotto sulla barra di scorrimento, oppure più sotto ancora nella descrizione, per poter saltare sull'indice da un punto all'altro del video e andare a focalizzare la tua attenzione solo su quello specifico argomento. Fatta questa doverosissima premessa, spostiamoci al computer e vediamo le novità introdotte dal nuovo Edge. Qui pronti per iniziare, mi scuso per la voce, male di stagione mi è un po' calata, sopportatemi così, spero che sia ancora tutto sommato dignitosa e citando la compianta Anna Marchesini quando interpretava la signorina Carla. Che sono sfigata. Ecco appunto, metto anch'io gli occhiali almeno riesco a vedere meglio lo schermo. Veniamo al dunque. Come ti dicevo, nuovo Edge, aggiornamento molto importante per il browser di casa Microsoft. Andiamo a vedere insieme le novità. Chiaramente la parte del leone la fa Bing con ChatGPT integrata, ma non è l'unica novità importante.
Partiamo da Drop. Condividi rapidamente file tra i tuoi dispositivi. Uso Drop per condividere i file tra telefono e dispositivi desktop. È sufficiente trascinare e rilasciare i file per condividerli immediatamente o inviare note all'utente corrente durante la navigazione senza uscire dal flusso. Per iniziare la condivisione seleziona l'icona Drop nella barra laterale, questa qui, eccola, o nel menu di Microsoft Edge per dispositivi mobili. E quindi basta semplicemente andare qui, avviare Drop e appunto possiamo inviare note qui sotto o trascinare i file per inviarli più velocemente fra telefono e il nostro browser. Deve naturalmente avere anche il nostro smartphone Edge installato, questo è scontato. Il nuovo Bing, questa è la parte più interessante. Allora, Microsoft Edge è il miglior browser per le nuove esperienze Bing, e su questo non ci piove perché Bing è il motore di ricerca di Microsoft, di conseguenza. Rivolgi domande reali, chatta per perfezionare i risultati, ottieni risposte complete e idee creative. Qui puoi cliccare per entrare nella lista d'attesa che ti dà l'accesso appunto al nuovo Bing, anche se in realtà per quanto Microsoft non lo confermi ufficialmente, in teoria sarebbero già aperte gli accessi al nuovo Bing. Comunque, se dovessi verificare che non puoi accedere, entri in lista d'attesa qualche giorno e puoi utilizzarlo. A seconda di dove tu disponi le tue schede, l'icona di Bing sarà in questa parte qui laterale o, come nel mio caso, qui sopra, perché io tengo le schede a sinistra, in colonna verticale a sinistra. Comunque basta cliccare sull'icona di Bing e si aprirà questa finestra in cui entrerò direttamente in chat con Bing. Mi potrà dare risposte creative, con stile equilibrato o con maggior precisione, a seconda di quello che io necessito. Quindi attivo, ok, e posso naturalmente andare a modificare le impostazioni da qui, impostazioni e notifiche, e posso andare a modificarle. Composizione, di nuovo, quindi scrivi un argomento su un determinato argomento con un tono professionale, informale, entusiasta, informativo, divertente, in formato paragrafo, email, post di blog o come spunto di idee. Può essere un testo corto, medio, lungo, generare una bozza, e qui sotto mi darà l'anteprima, posso eventualmente aggiungerla a quello a cui sto lavorando. Torniamo su la nostra finestra, richiudiamo qui l'amico Bing e andiamo avanti. I newsfeed, ricevi le notizie che ti interessano, tutto in un unico feed, filtra i newsfeed in base alle notizie di tendenza, sport, giochi, intrattenimento e altro ancora. Anche in questo caso non è nulla di nuovissimo, era già presente, è un miglioramento di una funzione già disponibile in Edge. Andiamo avanti. Naviga più rapidamente con Microsoft Edge, dispone di una funzionalità integrate come l'avvio rapido e schede in sospensione che rendono il browser più veloce e migliorano le prestazioni. Quindi possiamo andare in avvio rapido, apre rapidamente appunto Microsoft Edge, ottimizza le prestazioni del PC riducendo drasticamente il tempo necessario per aprire il browser. Per attivare l'avvio rapido vai in impostazioni, sistema e prestazioni Microsoft Edge. Quindi impostazioni, poi vai a cercarti sistema e prestazioni, e qui abbiamo l'avvio rapido già selezionato, volendolo puoi disattivare, insomma ci sono una serie di altre funzioni. Prima di continuare ti porto via pochi secondi soltanto per parlarti di un'opportunità win-win, vinci tu, vinciamo noi, nel senso che se tu dai un like a questo video, ti iscrivi a questo canale, magari attivando anche la campanellina delle notifiche, commenti questo video e magari lo condividi inviandolo tramite WhatsApp, Telegram, mail o quello che ritieni più opportuno ad altre persone, favorirai la crescita di questo canale, che per noi è fondamentale perché ovviamente più gente ci segue, più gente dimostra di apprezzare il nostro lavoro e più saremo invogliati a fare meglio. Ma entrerai nel contempo anche a far parte della nostra community, quindi potrai scambiarti opinioni con noi e con le altre persone che ne fanno parte e che sono come te e come me appassionati di tecnologia. Quindi mi raccomando, ricordati di dare un like, iscriverti al canale, attivare la campanellina delle notifiche, condividere questo video e magari lasciare un commento qui sotto per farmi sapere se ti è piaciuto o meno, oppure se c'è qualche passaggio, qualche argomento che avresti voluto che trattassimo e non è stato trattato, magari possiamo recuperarlo in un video futuro. Detto questo, torniamo però a parlare delle novità introdotte dalla nuova versione di Edge. Schede in sospensione.
Edge ora mette in sospensione le schede quando non le utilizzi. In questo modo migliora la prestazione del browser, rilasciando delle risorse al sistema come memoria e CPU per garantire che le schede effettivamente utilizzate dispongano delle risorse necessarie. Se come me utilizzi moltissime schede aperte, e quelle che in quel momento non stai utilizzando da un po' di tempo verranno messe in sospensione in una fase dormiente, come vediamo qua dal simbolino del sonno, per poi riattivarle quando ci serviranno. Torniamo indietro e andiamo avanti al passaggio successivo, produttività. Per quanto riguarda la produttività, Edge include strumenti predefiniti come raccolta, schede verticali e gruppi di schede che consentono di organizzare e sfruttare meglio il tuo tempo online. Vediamo i gruppi di schede. Esattamente questo, puoi raggruppare le schede correlate ed etichettarle con un nome e un colore, così da facilitarne il riconoscimento, quindi avrai lavoro, tempo libero, oppure un determinato argomento, cucina o un altro argomento, racchiuso in un gruppo di schede con un colore definito. Indietro, schede verticali, quello che ti dicevo prima, io non tengo le schede in orizzontale qui sopra, le preferisco verticali, messe qui, le trovo molto più discrete e comode. Semplicemente si tratta di spostare appunto la posizione delle schede da una parte all'altra. Ora le riporto in condizione normale, eccole qua. Beh, sono tantissime nel mio caso, come puoi vedere. Basta semplicemente andare qui in alto a destra, menu scheda azioni, attiva schede verticali e lui li toglierà da lassù guadagnando spazio e le sposterà qui nella colonna verticale. Torniamo indietro, raccolte. La funzionalità raccolte ti consente di tenere traccia delle tue idee sul web, ad esempio quando effettui acquisti, pianifichi un viaggio, prendi appunti. Ovunque tu sia la sua attività sul web, la funzionalità raccolte potrà aiutarti. Semplicemente appunto attivi la funzione raccolte che puoi fare da qui. Cliccando qui ti si apriranno le raccolte che già hai e ne potrai attivare altre, avviare una nuova raccolta, darle un nome e inserirei qui dentro le varie schede, i vari argomenti che ti interessano correlati a all'argomento della scheda raccolta. Andiamo avanti. Vabbè, qui per eseguire la configurazione, per ottenere migliore esperienza da Microsoft Edge, importare i dati di navigazione se utilizzavi un altro browser, ottenere Microsoft Edge per dispositivi mobili e scoprire ulteriori funzionalità. Ti si aprirà una nuova scheda come sta facendo me in questo momento. Eccolo qua, con altre informazioni su Microsoft Edge, ma ho come l'impressione che tu sia incuriosito principalmente da Bing. Andiamo a provarlo. Allora, eccoci qua. Bing. Chat, semplicemente posso chattarci, ha un limite di 2000 battute oltre le quali non posso andare e in questo caso appunto utilizzare Bing come una chat interattiva potenziata con ChatGPT 4, l'ultimissima versione dell'intelligenza artificiale. Se vado in composizione invece gli posso dare richiedere di scrivere qualcosa su uno specifico argomento. Lui mette ad esempio augurare buon compleanno alla mia collega Alice, noi vogliamo essere più romantici, allora augurare buon compleanno alla mia amata mogliettina. Fanno così. Il tono ovviamente in questo caso non sarà professionale, sarà informale, entusiasta, divertente. Proviamo il tono informale e il tono divertente, vediamo come cambia. Proviamo prima l'informale. In formato paragrafo, lunghezza intermedia e ci genera una bozza. E lui crea in automatico una bozza, la sta appunto preparando in questo momento. Vediamo cosa ci tira fuori, se mia moglie sarà contenta di questo testo che stiamo preparando tramite l'intelligenza artificiale. Eccoci qui. Mamma mia, mi si è cariato un dente. Oggi è il tuo giorno speciale, voglio dirti quanto sei importante per me, sei la mia compagna di vita, la mia migliore amica, la mia confidente, ti amo con tutto il cuore, ti auguro un compleanno pieno di gioia e di sorprese. Spero che tutti i tuoi sogni si avverino, che possiamo festeggiare insieme tanti altri anni. Buon compleanno, amore mio. Questa è la versione in formato informale. Andiamo a vedere come cambia se clicco divertente. Generiamo una bozza. Cara mogliettina, oggi è il tuo giorno speciale, voglio farti sapere quanto sei importante per me, sei la mia compagna di vita, la mia migliore amica, la mia confidente. Questa è una parte simile a quella che abbiamo visto prima. Sei anche la più bella, la più intelligente, la più simpatica, la più brava a cucinare, non c'è nessuno come te in tutto il mondo. Per questo ti auguro un buon compleanno pieno d'amore, felicità e sorprese, non preoccuparti per l'età, questa è la parte che lui evidentemente ritiene divertente, sei come il buon vino, più invecchi e più sei buona, ti amo tantissimo. Ok,
Cambiamo genere. Scrivi una lettera di licenziamento, una cosa un po' più seria e pesante. Lettera di licenziamento per un dipendente scansafatiche, con tono professionale, perché non vogliamo essere divertenti in questo caso. Magari non gliela manderemo in formato paragrafo, gliela manderemo via mail. Vogliamo una lunghezza media e andiamo a generare. Allora, in questo caso la letterina che sta creando è molto più lunga di quella di prima, perché anche la tematica è piuttosto importante. Ok, vediamola. Non la leggiamo tutta perché ci vorrebbe troppo tempo. Comunque, oggetto lettera di licenziamento per giusta causa, aspettabile signore, signora, in questo caso la datiamo noi, ovviamente col nome della persona, con la precedente le comunichiamo il nostro recesso del contratto di lavoro a tempo indeterminato che la lega questa azienda dal indicare la data con effetto immediato, eccetera, eccetera. E illustra una serie di motivazioni per cui noi andiamo a licenziare questa persona, compresi le norme del codice civile che regolamenta il rapporto di lavoro. Quindi di fatto ci fa l'avvocato in questo caso. Se vogliamo rigenerare la risposta andremo naturalmente lì, rigenerare la bozza, così possiamo copiarla, tornare indietro o arrestare la scrittura. In questo caso l'ho lasciato andare e abbiamo visto cosa ha creato. Però andiamo a vedere allora un'altra opzione. Allora scrivi su con tono informativo, sei autoelettrica. Voglio delle idee, tono informativo, lunghezza breve, corto. Ok, questo è uno spunto che poi noi possiamo sviluppare a nostro piacimento. Con tono informativo, se volessimo un tono entusiasta, vediamo come cambia. E appunto il tono è decisamente più entusiasta l'idea di utilizzare le auto elettriche, che sono il futuro della mobilità, sostenibile, sono silenziose, efficienti, ecologiche, divertenti da guidare. Le auto elettriche possono ridurre le emissioni di gas serra, migliorare la qualità dell'aria e risparmiare denaro sui carburanti fossili. Sono anche dotate di tecnologie innovative come la guida autonoma, la connettività intelligente, la ricarica rapida. Le auto elettriche non sono solo un mezzo di trasporto, ma un modo di vivere in armonia col pianeta. Il tono è effettivamente piuttosto entusiasta. Passiamo al divertente, anche se trattandosi di un'intelligenza artificiale il concetto di divertimento che ha lui è un po' differente da quello medio nostro, ma vediamo un po' cosa tira fuori. Non lo leggo tutto perché facciamo notte. Comunque si è immaginata un dialogo fra due amici che si incontrano dopo tanto tempo, una macchina elettrica silenziosa, meravigliosa, con 1000 funzioni. Ok, guarda qui, premo un pulsante e la macchina trasforma in jet. Ma che cosa? Questa macchina vola? Sì, è l'ultima novità, puoi andare dove vuoi senza traffico e senza inquinamento. Questo è incredibile, ma quanto ti è costata? Beh, non te lo posso dire, perché no? Perché l'ho rubata. Sì. Sul divertimento c'è ancora da lavorare, però, ripeto, siamo ancora in una fase embrionale, c'è ampio margine di sviluppo. Comunque, diciamo che questa finestra che puoi attivare da qui, andando su composizione, ti può aiutare a generare dei testi sui più disparati argomenti, con toni differenti, quindi professionale, informale, entusiasta, informativo, formati differenti e lunghezze diverse. Chat, invece, chatti per l'appunto con ChatGPT normalmente. Allora, proponimi 5 idee per sviluppare video sul tema dell'intelligenza artificiale. E ovviamente la stessa chat che troverei in ChatGPT se aprissi a tutto schermo, la chat di Bing, invece in questo caso l'ho aperta in una finestra laterale che mi può essere comoda per lavorare nel contempo mentre sto usufruendo della scheda principale per lavorare su altre cose. Ecco, mi ha proposto le idee che poi naturalmente posso fargli sviluppare a mio piacimento. Chiudiamo un attimo Bing. L'altra cosa che ti volevo mostrare molto rapidamente, qui hai una serie di altri collegamenti, hai cerca, hai proposte di shopping, una serie di strumenti come la calcolatrice, il traduttore e il dizionario, che può essere piuttosto utile. Chiaramente se io ricerco una parola sul dizionario tipo intelligenza, lasciamo perdere l'artificiale, ma intelligenza in generale, definisci, me l'aprirà di nuovo in questa finestra con tutte le definizioni. Mi basterà tornare indietro qui, traduttore dall'inglese all'italiano in questo caso, ma ci sono un'infinità di lingue, possiamo anche invertire dall'italiano all'inglese. Restiamo sempre in tema intelligenza artificiale, artificial intelligence, insomma, tradotto al volo.
così come la calcolatrice è una calcolatrice base, però fa tutto quello che serve. Possiamo anche pinnarla, bloccarla qui oppure andare a chiuderla. Qui abbiamo dei giochi, nulla di clamoroso, ma abbiamo dei giochi che possiamo andare a fare per intrattenerci, sempre comunque in finestra, avendo quindi la finestra principale su un altro argomento, magari di lavoro, e qui un minimo di divertimento, perché io se apro uno di questi giochi me li aprirà naturalmente in questa finestra. Qui abbiamo Microsoft 365, quindi collegamenti Word, Excel, PowerPoint, Outlook, OneDrive, Teams, OneNote, con tutte le varie i file nei vari formati che ho realizzato. In questo caso ho usato soprattutto Word. Qui abbiamo Outlook, il collegamento quindi alla posta, e in questo caso la mail verrà aperta nella finestra principale. Poi appunto qui Drop, di cui abbiamo accennato all'inizio. Posso andare tra poco, appena apre la finestra, ok, posso scrivere una nota anche a me stesso, in questo caso per inviarmela allo smartphone, oppure inviarmi un file, una foto, un'immagine. Posso prenderla da una cartella e trascinarla, oppure andare a cliccare sul più. Ad esempio vado ad aprire una delle miniature di altri video che ho realizzato in passato. Posso prendere questo su ChatGPT, trascinarlo qui e me lo caricherà in automatico, oppure selezionarlo, dargli apri e lo inserirà. Voilà, lo sta inviando a Bing sul mio smartphone, che in questo momento mi sta registrando mentre sto filmando, ma ce l'avrò poi appunto sullo smartphone. Ecco qua, molto rapido, molto immediato, veramente comodissimo. E poi qui posso andare a modificare la barra laterale come meglio credo, aggiungere pagine, aggiungere altri elementi o toglierli naturalmente. Se non mi interessano i giochi li depenno, così come posso depennare Outlook, Drop, i3 eccetera, o anche andare ad aggiungere alla pagina determinati collegamenti. Ad esempio io voglio un collegamento YouTube, eccolo qua,